Andrea Carugnola domina ancora una volta i rally dei laghi affiancato da Andrea Sassi per il campione italiano e la terza affermazione dopo i successi del 2012 e 2017. A podio le Skoda RS di Pinzano Turati e Miele Mometti, Mezzaretti e Landolina vincono tra le storiche mentre i costadoni primeggiano nella regolarità. Ma al di là dei risultati sportivi a farla da padrone è ancora una volta l'emozione che in maltempo non ha guastato ma anzi, se possibile, ha reso ancora più spettacolare. Un plauso al team di Andrea Sabella che per la trentaduesima volta pone uno sfrecciante sigillo su una manifestazione sentita, attesa e unica perché alla competitività dei protagonisti aggiunge l'unicità delle location. Rete55 ringrazia Walter Lotto per le immagini e Beppe Macchi per l'invidiabile competenza.